Invece ha ispirato fior fior di registi: Wim Wenders, Alice nella città, Scorsese, Alice non abita più qui, Woody Allen. Mica tanti anni fa Woody Allen ha fatto un film che si intitolava appunto Alice, proprio come la canzone bellissima che dà il titolo all'album bellissimo di Tom Waits. E poi anche in Italia. Allora, Radio Alice, sarà mica un caso se Radio Alice si è chiamata proprio così? E sarà mica un caso se Radio Alice è rimasta nella memoria, nell'immaginario collettivo, con le sue leggende, con i suoi slogan fantastici mai più eguagliati? Non faremo un passo indietro, neppure per prendere la rincorsa. Non a caso Alice è stata amata ed evocata dai nostri più grandi cantautori. C'è un'Alice di De André, quella che si fa il whisky distillando i fiori. E poi vabbè, c'è quella per eccellenza, per antonomasia, l'Alice di Francesco De Gregori, la dolcissima e indimenticabile Alice di Francesco De Gregori. Alice guarda i gatti e i gatti muoiono nel sole. Ecco. A questa basta un'occhiata e stecchisce torme di felini innocenti. Era terribile l'Alice di De Gregori, portava una sfiga pazzesca. Ci rimani malissimo. Ok.